Pioverà. Meno male, ho portato l'ombrello. Ho 3 nomi. Mi chiamo Bianca Maria Adelina, ma è da molto che nessuno mi chiama così. In paese sono la signorina di Giovanni, la maestra. Una istituzione come il parroco o il monumento dei caduti. Qua giù non ci passano treni. La stazione dista 10 chilometri. La mia scuola è poco più su, a destra dello stradone. Le lezioni finiscono alle 5, ma io mi fermo spesso a correggere i compiti. Da 4 anni. Alle 6 la campana. Le donne vanno all'Angelus. Ecco la vedova Mattei, la levatrice, che si ferma a chiamarmi. Signorina Di Giovanni! Il velo dal primo cassetto. Il rosario dal vaso di vetro blu. Sono le 6:05, come sempre. Prima non mi volevo unire a loro. Ma cosa si fa qui la sera? Il rubinetto ha ripreso a gocciolare, come nei primi giorni. A volte devo chiudere la porta per non sentirlo. Arrivai di lunedì. I muri erano scrostati, sporchi. A dare la calce fu chiamato un certo Paolo Savelli. Sapeva fare di tutto, perfino suonare l'armonica. Fu lui a riparare il rubinetto, a dare il DDT, a portare su lo specchio. A volte passava dietro alla scuola e si toccava il berretto. Lo vedevo scomparire dietro il pollaio. Ma un giorno bussò ai vetri e i bambini non c'erano. Oltrepassammo il cimitero. Lontano passava il rapido delle 6. Gli piaceva la storia, amava la sua gente, ma la sua testa vagava al di là di questi monti. Partivi mercoledì.
Scrivo nella rubrica femminile del giornale parrocchiale. Ho 32 anni. Leggo poco. Mi piacciono i lavori a maglia. Ma la domenica è il giorno più triste. Che fare? Un tè nella pasticceria La Perla? Prendere la corriera e poi tornare? Paolo non tornò. Per 2 mesi ricevetti le sue lettere. Negli anni seguenti, nella cassetta, non ci furono altro una volta al mese che le buste gialle di mio fratello Mario, che è frate a Piediluco. Il giovedì è giorno di mercato, è quasi festa. Viene molta gente da fuori, soprattutto i mercanti. Una sera sentii lo sguardo di uno fisso su di me, mi guardava da sopra il giornale. Il giorno dopo la sua macchina era ferma tra i salici sotto la strada. Tornavo dalla scuola, 2 anni fa, o forse 3. Affrettai il passo. Non lo rividi più. Il martedì la televisione al circolo. Il venerdì colazione dalla signora Laura. Ma la domenica è il giorno più triste. A volte mi fermo più di un'ora nell'atrio dell'albergo. Ricopio qualche punto a maglia. Qualcuno fa parole incrociate. C'è sempre odore di cera. Due domeniche fa tornai presto a casa. Dovevo correggere i compiti. I quaderni erano sul tavolo. Il primo era foderato con un foglio di giornale con tante macchie d'olio. E io non so perché lessi dentro una macchia. C'era scritto: diplomato privo conoscenze, gradirebbe conoscere, scrivere fermo posta. Era un giornale di 6 mesi prima. Tolsi quel foglio, lo misi nel registro. Per più di 6 giorni lo guardai, anche durante le lezioni. Signorina Di Giovanni? Signorina Di Giovanni? Questa volta però non risposi. Poco dopo cominciai una lettera che mi sembrava un tradimento a tutto il paese. La risposta diceva: sarò davanti alla stazione, vestito di scuro, con un giornale in mano. Il direttissimo arriverà alle 3. Vi attendo domenica.
Giovanni!